5, 4, 3, 2, 1, vai 500, destri, e ai 100 anticipa, anticipa, da destra 2 in sinistra 2, più più apre, destra 2, e sinistra 2, più più apre, la traiettoria è asciusta mi sembra, no, no, ci sta, 50, destri, e in posta la destra 4 lungissima, 4 lungissima, fine verde, attenzione, chicana, entra a sinistra per 3, 300, sacrifica la sinistra 2, pervieni la destra 3 più, sinistra 2, pervieni la destra 3 più, 300, imposta, da destra 3 più, più pieni, destra 3 più, più pieni, 300, molla, anticipa la destra 4, vai, destra 4, vai, 300 al rotto, chicana, entra a sinistra, chicana, entra a sinistra, Stesso tempo è del primo passaggio, 400, dopo secondo ponte, imposta, sinistra 3, sinistra 3, per, destra 3 più, più, sinistra 3, e destra 3 più, più, per sinistra 4, vai, 300 al rosso, chicana, entra a sinistra, per 3, intra a sinistra, per 3, 400, sta a sinistra, alla tribuna, imposta, alla destra, 1 stretta, ora, ora, qui alla tribuna, sul verde, sta a sinistra, sulla cosina verde, c'è la staccata, proprio sul verde, ha visto, sicché stacca prima, perché questo è un recesso, per dolino, per destra 2 più, più, 100, chicana, entra a destra, per 3, entra a destra, per 3, 100 destri, al bianco, destra, 1, per sinistra, 1, destra, 1, per sinistra, 1, 100 al verde, chicana, entra a sinistra, per 5, entra a sinistra, per 5, 150, dopo viri, imposta, la destra 2, subito, sinistra, 1, in destra 2, più, più, vai, destra 2, più, più, vai, 500, destri, meglio 2 di prima, e ai 100, anticipa, la destra 2, 5, in sinistra 2, più, più, apre, 50, destri, è imposta, la destra, 4, lunghissima, fine verde, attenzione, chicana, fine verde, attenzione, chicana, entra a sinistra, per 3, entra a sinistra, per 3, 300, sacrifica, la sinistra 2, per tieni, la destra 3, più, sinistra 2, per tieni, la destra 3, più, 300, imposta, la destra 3, più, più, sinistra, 300, anticipa, la destra 4, vai, destra 4, vai, 300, a rosso, chicana, entra a sinistra, chicana, entra a sinistra, per 3, per 3, meglio 5 di prima, 400, dopo secondo poste, imposta, la sinistra 3, sinistra 3, sinistra 3, per destra 3, più, più, 3, più, più, la destra, sinistra 4, vai, 4, vai, 300, al rosso, chicana, entra a sinistra, e entra a sinistra, per 3, 400, dai sinistro e alla tribuna, imposta, da destra 1, stretta, destra 1, stretta, per sinistra 1, stretta, per destra, per destra 2, più, più, 2, più, più, 100, chicana, entra a destra per 3, entra a destra per 3, 100, destri e al bianco, destra 1, al bianco, destra 1, per sinistra 1, 100, al verde, chicana, entra a sinistra per 5, entra a sinistra per 5, 150, dopo miri, imposta la destra 2, dopo miri, imposta la destra 2, subito sinistra 1, subito sinistra 1, e destra 2, più, più, vai, 500, e ai 100, anticipa la destra 2, la destra 2, in sinistra 2, più, più, apre, destra 2, in sinistra 2, più, più, apre, 50, destri, imposta, da destra 4, lunghissima, fine verde, attenzione, 4, lunghissima, fine verde, affettano il verde, e attenzione, chicana, entra a sinistra per 3, entra a sinistra per 3, 300, sacrifica, la sinistra 2, per tieni, la destra 3, più, sinistra 2, e destra 3, più, 300, imposta la destra 3, più, tieni, 300, ancora, e anticipa la destra 4, vai, anticipa la destra 4, vai, e non montare sul cordolo, 300, al rosso, chicana, entra a sinistra, entra a sinistra, per 3, meglio, 5, di prima, 400, dopo secondo punto, imposta la sinistra 3, imposta la sinistra 3, per destra 3, più, più, per sinistra 4, vai, 300, al rosso, chicana, entra a sinistra, entra a sinistra, per 3, entra a sinistra, per 3, 400, dai a sinistra, è alla tribuna, imposta, imposta, la destra 1, stretta, la destra 1, stretta, per sinistra 1, stretta, destra 1, stretta, e sinistra 1, stretta, per destra 2, più, più, 100, chicana, entra a destra, per 3, entra a destra, per 3, 100, destra, e al bianco, destra 1, destra 1, per sinistra 1, e preparati all'uscita, Buono, basta, basta!